Le avventure di Marsha La gara Ragazzi, a conclusione della settimana dello sport, io e gli altri insegnanti abbiamo deciso di organizzare una gara di atletica Io non sono molto brava nell'atletica, neppure io, ma vedrai che ci divertiremo E sarete divisi in varie categorie, chi farà la corsa a ostacoli, chi il salto in alto, chi il salto in lungo Sì, che bello! Bene bene Marsha, ho visto che ti hanno messo nella categoria salto in lungo, come me Beh, e ti comunico che non vincerai mai, perché io sono campionessa regionale di salto in lungo Oh, caspita Forza Marsha, ora tocca a te Bene, fammi vedere ciò di cui sei capace, forza vai Brava Marsha, un metro e ottanta Cosa? Il mio record sono due metri e trentuno Non vincerai mai, sei una perdente Qui la vedo dura vincere Già Massa, è più di un'ora che ci alleni Ora vieni a giocare con me No, mi spiace Anna, ma devo essere pronta per la gara di domani Marsha, non hai nemmeno mangiato la mia torta Beh, devo mangiare leggero, così domani sarò in forma per la gara E basta con questa gara Anna, tu non capisci, devo vincere, altrimenti Nelly mi prenderà in giro Ehi Marsha Sì mamma Ho visto che in questi giorni ti sei allenata molto, allora sei pronta per la gara di domani? Per niente, mi sono allenata tutto il giorno, ma non servirà a nulla, Nelly è troppo forte Beh Marsha, nella vita non si può essere sempre i migliori in tutto Ah no, ma Nelly dice No, lascia stare quello che dice Nelly E ascolta invece quello che ti dico io I bambini devono essere felici, non essere i migliori Tu sei stata felice di esserti allenata? Sì Beh, allora è questo l'importante Domani vai alla gara, fai del tuo meglio e divertiti Grazie mamma Allora Marsha, sei pronta per la gara? Sì, prontissima Povera illusa, non vincerai mai Marsha, tocca a te Pronta, attenta, via! Un metro e novanta, bravissima Ma con due metri e trenta si conferma campionessa Nelly Ah ah ah, evviva, lo sapevo Ah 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 Evviva, brava Marsha Ma perché esultano? Hai perso Non importa, sono contenta perché mi sono divertita Nelly, tesoro Ehi mamma, hai visto? Ho vinto Sì, lo so, ma sono un po' delusa da te Cosa? Non hai nemmeno superato il tuo record personale Potevi fare molto meglio Lo sai che devi essere sempre la migliore Evviva, bravissima Marsha Sei stata veramente brava Evviva, brava Marsha Evviva Marsha Sì, evviva Sì, evviva, lo sapevo Inesole Viva Marsha Viva Marsha Grazie a tutti.